Bello qua, eh? Bello. Bagnato? No, no, no. Non è bagnato. Solo fresco. Bagnato? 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 Bagnato! Bagnato? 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 Bagnati? Sì no ma infatti lo faccio stare qua intorno. Grazie per la visione! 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 Ok... Questo giro non è successo niente, l'ho tenuto comunque vicino. Grazie per la visione! Grazie per la visione! E non avevo neanche la registrazione! Così chi lo ritroverà all'epoca dei robot fra 200 anni non potrà vedere cosa è successo. ecco... Oh no! Adesso è uscito sole! Ehm... Ehm...